Italia Zulu 8, Unite Sierra Quebec Sì, mio amico, Italia Zulu 8, Unite Sierra Quebec, mio amico, tu la chiamata? Ok, Italia Zulu 8, Unite Sierra Quebec, 5-9, ok? Ok, mio amico, mi chiamano Ralf, il mio segno in Spagna? 5-9, 5-9 reale Ok, bye bye, 73 73, 73, 73